adesso vediamo come mette e buttate no no che cotto catteranno che cotto catteranno ok ok questo questo poter passare all'ultimo episodio si un po' un po' vedete però la fine ok ho il piacetto e mi mette canteranno un po' e e e e e perciò cattare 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 ok ora vai ora a noi ora il mucchio che si fa sali lungo quella scala spenta un destino a miglia un destino a me e siamo in fondo a me in me le portate si sa con te o te ci sarà può cambiare no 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 io e te una nuvola io e te una nuvola e una vingola tu cambia tutto ma quello che è saremo saremo insieme non potrà mai giudere a termine la nostra missione il migliore migliore di tutti noi ora corre tutto e va come una pioggia che non sa fermare l'amicizia prima o poi prima o poi sorgerà e prima o poi cambierà sarà sarà saremo qualcosa che si fa più chiaro del normale sarà saremo in fondo sarà il caso più normale che sarà quelle lezioni e tutte le altre siamo pronte e la grande sfida che ci chiama noi le sconfiggeremo le faremo nostre cresceremo trasformeremo qualsiasi sentimento solo l'amicizia solo l'amicizia sopravviverà giuro può passare tutto il tempo che vuoi non giuro io ancora quel che provi per me giuro ancora non l'ho imparato e non mi importa di quello che le dici di qualche misogna e qualche storia ora noi ora io e te non ci sei per sempre perché sotto questo non sapevo capito e non lo perderò mai io naso in desiderio sempre sotto il mio il mio primo e unico capito e io giuro non lo metterò mai di seguire di seguire ora un'avventura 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 di seguire internazionale attuali Ora guardai, faccia noi, nel buio dell'oscurità Può cambiare il tempo, ma c'è il tempo Giro, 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 voglio, non posso non cambiare Ora guardami in fondo, sai anche un po' tu che Sei la parte migliore di me Luce che accende ogni stella del mattino Luce che riprende ancora nella notte Sei tu che illumini anche questa giornata Orribile, sei tu che Senza dire una minima parola Provo da portarsi tutta meglio a te Ora io e te amici Non ho bisogno di continuare a fare un po' insieme Lei dillo anche tu Informa lo so che Lo vuoi anche tu Continuiamo, continuiamo È la sfida che si avvicina Ma la storia che finirà Ma se è già finita Ma che la tabu Se è macchino bella Perché non ti segui Non ci sarà mai Ora io e noi Tutti noi insieme Saperemo Questo mondo è la fine La fine La fine La fine O mai Inventamela Di ora che è arrivato il momento dell'anima Mai non c'è più niente da fare Saluti sono già fatti Mi vorrei fare con te E stare con te fino a che non smetterai Di un lato in faccia in mio fallimento E ditemi ancora che Non siamo tutte prate a cantare Ma in fondo chissà Se un giorno sopravviverà Se un giorno sopravviverà Tu giurami potremmi essere qua Dove voglio vivere Dove l'immezza dei sassi Saper portare verso la paella Che io che La situazione che qui mi avete dato Io non la dimenticherò mai Con il mio sogno brugnante Di non essere seguita Di essere a centro del mondo Dove la discriminazione Non fa mai la parola Che tutto sia accettato Per la mia vita Per la mia vita Per la mia vita Ok ok Questo è il barisano Tutto già Bene bene grazie Chi vi ringrazio per quello che avete fatto Per il mio sogno brugnante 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 Il mio sogno brugnante Ora balla e va, ora balla e va sotto un'antosfera, gira qua e gira là, gira e gira e ritira, perché non cadi, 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 cadi. Quando io lo so, rimane il luogo in cui io vivrò, in cui diverrò, quella che io sogno e sogno e lo sarò, io lo riuscirò ad essere, io lo sarò, io ti riuscirò, e apprezzerò il mio singolo mare, ogni parte di Arendelle, e ora questo amici c'è il mio nuovo regno, mi porta più di niente alla storia, che continua, voglio essere ancora, finché non so, In realtà in questa storia proprio mai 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 finirà, finirà, perché una nata di scadenza non ce l'ha. Grazie. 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 Quello che io sogno e che spero è di raccontare e amare la mia storia Che ho vissuto con tutte voi Io racconterò amare tutta tutta la mia storia La racconterò, la racconterò Amare come una sirena L'acqua io sarò, l'acqua io sarò La racconterò amare E io lo racconterò amare Perché il mare sa ascoltarmi Perché il mare sa augurarmi Perché il mare sa dimmi la pazienza Essere qua E di affegna Essere con tutte secche Stiche marine Tutti fatti Tutti fatti Quindi rimorremmo tutte qua Contente Sì, certo Ma dai Sì Esatto Qua Da una all'altra Da una all'altra Da una all'altra Un Figlia di aren Rochelle Figlia di un Diana e di un pirata E una figlia Una figlia della Sirena Trasformabile Sì Figlia della Lava della Bella Bermettata E una figlia Figlia del bar Figlia del bar Trasformabile Figlia di un umano E di un cavallo Oh no Ma Tiada per me Dove Qua Qua Dove Qua Qua Quante Un po' Dove Mi ce ne manca Mi ce ne manca La madre Mi ce ne manca La schivanina Le uccide Le uccide Muoi Voi Vai Vai Da voi Noi Vabbè Bianca Figlia dei fiori bianchi Buono per il genere la lampe per il nome della nuova e ci sono un po' da buco e ci sono un po' da buco e poi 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 andiamo e poi l'altro del lombre e poi la del nostro marino qui andiamo un po' siccela un cassetto che avete come adesso ora non è però se guardate cosa avete fatto in fronte niente se ancora non li avete guardati